Grazie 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 Ska-puero Grazie. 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 No. Tu strzeda? No. Grazie. Ma pentru ce nu-i intrisi? Nu știu pe celor ce șimii mai... Bun. Bărb. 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 La la mare. no, la tenata no, la tenata no, la tenata Grazie a tutti. Grazie. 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 Niżej stołu. Grazie. Brawo. Bravo. Brawa. Grazie. Grazie. O. Oh, questo è stato fatto. No, non è stato fatto. No, non è stato fatto. Ok. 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 Ok.